il nostro settore? Non è che per natura la mia positività mi dica che va bene così a vanvera. Oserei dire che in effetti si parla di circa un 70% delle nostre imprese che hanno aumentato il fatturato. Io sto parlando con molti miei colleghi e mi dicono che del lavoro ne hanno e sono in difficoltà a volte di assumere altri lavori, seppur interessanti, perché magari vicini a casa, perché comunque congrui, perché comunque interessanti. E questo, insomma, è sicuramente un indice positivo di quello che è un mercato ancora buono relativamente al nostro settore, un po' perché c'è ancora sicuramente la coda, perlomeno chiamiamola così, del 110 e quindi della grossa mole di lavori che si erano caricati a suo tempo e che adesso dovranno essere ultimati per le case singole e che vedranno comunque continuità per i condomini anche l'anno prossimo. E un po' perché iniziano in effetti ad essere messi in gara le opere del PNRR e quindi molte pubbliche amministrazioni stanno appaltando queste opere. Opere che vengono appaltate anche con la coscienza di questo nuovo codice degli appalti che in effetti ha semplificato e sta accelerando le modalità di appalto, non fosse altro perché si dà molta fiducia alle stazioni appaltanti, si dà fiducia alle imprese nel concetto di questi affidamenti diretti che velocizzano molto le procedure. Che dire, abbiamo comunque la preoccupazione perché ci sono segnali in giro che non tutte le stazioni appaltanti comunque applicano il preziario regionale nuovo fatto dalla nostra regione Veneto con un sacrificio veramente elevato in termini di lavoro per arrivare entro le date prestabilite. Un po' di preoccupazione perché nonostante la grande quantità di lavoro, questo è un concetto che non può essere confuso con il grande guadagno. Non è sempre un rapporto così equo. Avere tanto lavoro non vuol dire a volte guadagnare tanto, perché insomma vecchie opere portate a casa soffrono ancora di prezzi non del tutto qualificati e quindi auspichiamo che le stazioni appaltanti, quali esse siano, possano effettivamente appaltare le gare con i prezzi corretti che sono quelli del nostro preziario. Ecco, questo è quello che speriamo per il futuro perché del lavoro ce ne sarà, però è insufficiente ci sia del lavoro, ci deve essere lavoro con la giusta remuneratività per le nostre imprese che come sapete proveniamo da periodi di grande difficoltà, quindi non abbiamo grasso da consumare e quindi dobbiamo iniziare veramente questo periodo che dovrebbe insomma compensare tutte le difficoltà che per tanti anni abbiamo sopportato. Indispensabile questo per la sopravvivenza delle nostre imprese e quindi biologicamente indispensabile per eseguire la quantità di opere che la nostra Italia porterà in cantiere, perché è ovvio che non è sufficiente avere i danari, bisogna cantierarli e una volta accantierati i finanziamenti le opere devono essere eseguite e devono ovviamente essere eseguite da imprese che ne abbiano la capacità in termini di forza oggettiva e in termini anche di forza economica per sostenere queste gare.
Questo è quello che noi tutti imprenditori auspichiamo, nell'interesse della categoria, nell'interesse di un'economia che non appartiene solo all'edilizia, ma a tutti i settori, che sono 76 alla quale l'edilizia poi da lavorare, e quindi ad un'economia nazionale che sia florida, attraverso comunque, sempre facendo tanta attenzione, perché parliamo sempre di denari pubblici che devono essere eseguite, vorrei sottolinearlo, da imprese che siano qualificate, perché è indispensabile che i lavori, soprattutto quando sono finanziamenti pubblici, vengano eseguiti in maniera corretta, nell'interesse della stazione appaltante, dell'impresa esecutrice e del committente che ne usufruisce poi l'opera, e venga fatta appunto da imprese che siano professionalmente capaci. Bene quindi nel codice degli appalti che abbiano obbligato alla SOA anche imprese più piccole che comunque usufruiscono di denari pubblici. Questo è l'inizio di una maggior qualificazione delle nostre imprese, proprio nel rispetto di chi corretto, puntuale e qualificato lo è sempre stato.